Eccoci qua cari telespettatori, ben ritornati con noi in studio con Alessio Morosin, Indipendenza Veneta, avvocato, grazie di essere qui con noi. Buongiorno a lei. E vediamo di commentare insieme alla luce anche della notizia della settimana scorsa, in modo particolare del 26 giugno, Indipendenza, referendum bocciato, era un titolo che compariva sui giornali, magari non tutti si sono soffermati a comprendere le dinamiche, noi con la sua semplicità e chiarezza cercheremo di spiegarlo perché è importante anche seguire questi passaggi, non sono assolutamente complessi, non sono noiosi, ma sono anzi molto molto interessanti e vanno contestualizzati nella dinamica di governo di una regione, di passaggi anche storici importanti. Da qua ci collegheremo un po' in generale ai referendum che sono in Europa, un referendum importante, strategico per la povera Grecia, perché lì si faranno un po' a prescindere anche dal referendum comunque i destini di un paese e capire se anche secondo lei ci possono essere ripercussioni di carattere generale per noi o in che termini. Vedremo un po' un attimo di capirlo insieme. Prima andiamo a vedere il nostro primo step e quindi questo referendum consultivo per l'indipendenza del Veneto sembra essere stato bocciato dalla consulta, salvo una piccola parte che però non riguarda l'indipendenza ma maggiori forme di autonomia. Cosa è successo praticamente? Beh, innanzitutto ha fatto bene lei a premettere che non vorremmo annoiare i telespettatori ma parlare di una cosa che dovrebbe essere di dominio di tutti, conoscere la Costituzione, conoscere la Carta fondamentale che tiene insieme il cosiddetto patto sociale, che tiene insieme i cittadini. E creda, non è una cosa banale quella che lei ha detto, anzi io ho avuto modo di andare a incontri pubblici, ho chiesto a dei ragazzi in una parterre di 200 ragazzi quanti di loro avessero letto la Costituzione e su 200 due, anzi uno e mezzo, che hanno alzato la mano. E talvolta, questo è importante a dirsi, perché talvolta si parla di argomenti che sono di rilevanza per la nostra società, per il nostro vivere, senza conoscerlo. Quindi il tema che noi vogliamo affrontare, quello del referendum, nel caso specifico quello del referendum sulla questione, sulla tematica dell'indipendenza e dell'autonomia, perché come sappiamo giusto un anno fa, il 12 giugno del 2014, la Regione Veneto ha approvato due leggi, una sull'autonomia, con la quale si chiedeva di indire dei referendum per chiedere al popolo veneto, ai cittadini, se volevano rispondere favorevolmente o negativamente a 5 quesiti riguardanti l'autonomia, le tasse e quant'altro, e un'altra legge, la legge numero 16, con un quesito lapidario, semplicissimo. Volete voi che il Veneto diventi una repubblica indipendente e sovrana? Sì, no. Il quesito dell'indipendenza. Queste due leggi sono state impugnate entrambe dal governo Renzi nell'agosto dell'anno scorso e sono state oggetto di discussione davanti alla consulta, che è la Corte Costituzionale italiana, il 28 di aprile. La consulta ha pubblicato la sentenza pochi giorni fa, pronunciando appunto il suo verdetto negativo sia per i 4 dei 5 quesiti sull'autonomia, sia per il quesito chiaro sull'indipendenza. Praticamente ha detto non potete esprimervi come cittadini, come popolo veneto su questi argomenti perché esulano dalla vostra competenza. Come dire, la sovranità in certi ambiti è limitata. Secondo lei è una pronuncia politica? È una pronuncia tecnica? Che tipo di espressione viene ad essere? Ecco, bellissima sta domanda qua perché ci consente di aprire sul tema con la chiarezza. Bisogna innanzitutto definire che cos'è la Corte Costituzionale, cioè l'organo che si è pronunciato su questa materia. È il giudice delle leggi, cioè quello che valuta la legittimità o meno, la conformità meglio delle leggi alla Costituzione. E tecnicamente, per rispondere alla sua domanda, gli esperti dicono che la Corte Costituzionale è organo di chiusura politica dell'ordinamento, quindi in senso tecnico però politico, cioè organo che fa sintesi, piaccia o non piaccia, quella è l'ultima parola, ma è organo di chiusura politica che ha una notevole importanza nelle decisioni che va ad assumere. Lei pensi che la stessa composizione infatti non è casuale, sono 15 giudici della Corte Costituzionale, 5 nominati dal Presidente della Repubblica, 5 eletti dal Parlamento e 5 designati dalle magistrature tra le varie componenti. Quindi anche un equilibrio in questo senso è organo di chiusura politica dell'ordinamento, quello che ha l'ultima parola nella valutazione delle leggi statali o regionali, in questo caso erano della Regione Veneto, in relazione ai principi che sono enunciati nella Costituzione. Però il punto era, quindi chiarito questo aspetto qua, se
era ammissibile o meno un referendum per quanto riguarda l'indipendenza su un tema che peraltro la legge 16 sull'indipendenza, appunto, sul quesito referendario dell'indipendenza, poneva con una prospettiva e un punto di partenza diverso. Cioè diceva non c'è solo la Carta Costituzionale italiana, ma ci sono anche trattati internazionali, come per esempio la Carta dell'ONU, che in ben 2 articoli richiama un diritto fondamentale, che è un diritto precostituzionale, antecostituzionale, non anticostituzionale, che regola il diritto di autodeterminazione. E diciamo in questo quadro si pensava, ma ci vorrebbe lungimiranza, ci vorrebbe apertura, ci vorrebbe un senso, un respiro di democrazia molto più ampio di quello asfittico che oggi noi abbiamo in Italia. Pensi che la Corte Suprema del Canada, investita di una situazione analoga, rispose con una frase che ancora oggi, per esempio, il professor Bertolissi, che è un costituzionalista illustre della nostra Università di Padova, e altri giuristi ed esperti della materia citano sovente, perché si concluse dicendo: in questo ambito bisogna accettare il confronto, la dialettica, bisogna parlarsi, bisogna far decidere alla sovranità dei cittadini, alla sovranità popolare. Il cittadino è tale quando può esercitare quella sovranità che nella Costituzione gli viene dichiarata di sua competenza, di sua appartenenza, ma in realtà a noi talvolta in Italia è enunciata ma non vissuta. Quindi la Corte Costituzionale ha detto di no, la Corte canadese ha detto di sì. Ha detto tra l'altro di sì con una frase fortissima: nessuno ha il monopolio della verità. Evidentemente in Italia invece c'è qualcuno che ritiene, sarebbe stato e poi lo vedremo, perché ho qui il testo della sentenza che ovviamente mi sono studiato approfonditamente perché mi interessa. La Corte invece dice no, sono io che ho il monopolio della verità, sono io che posso esprimermi in certe materie. È una cosa molto molto importante. Come cittadini, ognuno di noi, favorevoli o contrari all'indipendenza, non ha importanza, perché la scelta è frutto di libertà, ma sul diritto di votare credo che tutti dovremmo essere coinvolti e riflettere. E lei sa che c'è un dibattito grandissimo su questo tema, ed è il tema dei referendum in generale, che riguarda per altri profili, per altre materie, anche quello che si terrà domenica in Grecia sul tema. Ecco, secondo lei, non volevo interrompere, ma adesso ne approfittiamo questo, è un venir meno della democrazia? In un momento come questo, un momento particolare, delicato, e ricordandoci che, io pongo questa domanda, siamo in un'Europa che sembra in qualche modo dare una bella battuta a certe autonomie. In linea di principio la democrazia è difesa da tutti, è valorizzata, no? E quindi bisogna decidere democraticamente, ci vuole la partecipazione democratica dei cittadini, perché allora i cittadini sono responsabili, però di fatto vedo che si tende sempre più a ridurre, a comprimere, a limitare gli spazi di democrazia. È difficile, poi quella referendaria è per sua natura, per antonomasia, la democrazia diretta, cioè quello che sta accadendo anche oggi in Grecia in questi giorni. Il governo di Tsipras ha detto: non voglio decidere io, non sono legittimato a decidere su un tema così importante, cioè se abortire o meno queste proposte che vengono formulate dall'Unione Europea, dalla BCE, dal Fondo Monetario Internazionale e dalla Commissione, e quindi voglio far decidere al popolo, alla democrazia. Qualcuno ha stigmatizzato, per esempio, in questo caso, che sia stato il passaggio corretto, perché i burocrati preferiscono decidere loro. E la stessa Unione Europea l'ha ritenuta come un affronto la scelta del primo ministro greco di Daci. Io invece condivido, credo che questo sia un passaggio estremamente importante. Lei pensi, ricordo qualche attento commentatore qualche anno fa, analizzando la realtà dell'Europa, disse: l'Europa ha delle difficoltà e ne avrà sempre di più perché è nata per via diplomatica e non per via democratica. Lungimirante questa frase, oggi mi è tornata alla mente pensando che qualcuno ha già analizzato bene il quadro. E in effetti questa è un'Europa della burocrazia e della diplomazia, e poco della convenienza per alcuni. Della convenienza. Ed ecco quindi che la scelta di uno degli Stati, in un momento difficile e decisivo della sua vita, di grande sofferenza, 25% di disoccupazione, aziende che hanno chiuso, mi dicono degli imprenditori che frequentavano la Grecia per lavoro, il porto di Patrasso, che era uno dei porti più grandi, adesso è un deserto, una cosa impressionante. E io invece apprezzo che abbia avuto il coraggio
può essere anche demagogico, certamente è una scelta di politica quella del primo ministro greco di scegliere, però è anche una scelta di grande libertà per il popolo greco. Il popolo greco deciderà della sua sorte direttamente, si spera liberamente, ma decide lui, insomma, io credo che sia una cosa buona. E invece questa scelta è vista con un certo sospetto, con poca disponibilità dagli organi che comandano in Europa, dalla Commissione, dalla BCE e anche dal Fondo Monetario Internazionale. Perché? Perché vivono un qualcosa che non è in sintonia perfetta con la democrazia. In Europa non c'è enunciazione di democrazia, ci sono tanti istituti volti a coinvolgere il più possibile le istituzioni, si parla anche poi della sussidiarietà verticale, sì, orizzontale, esatto. che sono tutti strumenti per valorizzare la democrazia, però nei momenti decisivi è la diplomazia e la burocrazia che prevalgono, che prevaricano anche talvolta sulla democrazia. Quindi è un momento storico quello che stiamo vivendo, fondamentale, anche perché, e concludo, non è irrilevante quello che accadrà in Grecia. Quindi paradossalmente... Infatti non è irrilevante, non comprendiamo ancora le dinamiche, perché da un lato cercano di sminuire la cosa per non spaventare, perché ovviamente quello che sta capitando in realtà... Ma lei pensi che i greci sono 10 milioni di persone rispetto a un'Europa che è quasi mezzo milione, 500 milioni di persone, se si considera allargata, comprendendo anche il Regno Unito, che non è parte della moneta, però è parte di molte istituzioni europee, voglio dire, dovrebbe essere un'inezia a risolvere il problema greco. Tra l'altro il paradosso che è venuto a galla ieri, e stiamo sulla Grecia per completare il ragionamento. Il debito pubblico della Grecia è di 340 miliardi di euro. Solo ieri le borse, io ho il giornale di oggi, bruciati ieri 287 miliardi. Cioè vuol dire che le borse da sole hanno già creato un danno a tutti gli stati europei, quindi all'economia, superiore a quello che è il debito. Vuol dire che in 2 giorni il debito della Grecia è già pagato sarebbe già stato pagato alle borse. Questo cosa sta a significare? Sta a significare che non abbiamo lungimiranza nella politica europea. C'è una forma di egoismo, anche una visione gretta degli interessi, se vogliamo. Io credo che in un momento così delicato, proprio questo fatto, le borse ci hanno dato una risposta che nessuno si aspettava. Il debito greco sarebbe già stato pagato con il crollo delle borse di 2 giorni. Riflettiamoci un attimo. È una cosa estremamente importante e la politica che non sa interpretare questi fenomeni intervenendo, perché se salta la Grecia non è che salta solo la Grecia, subito dopo, come sappiamo, ci sono i famosi PIGS, no? Il Portogallo, Italia, Grecia, appunto la gira della Grecia, Spagna, e noi andiamo in crisi. L'Italia da sola, diceva il ministro Padoan, ha 35,9 miliardi di debito greco che andrebbe a volatilizzarsi. Qualcuno dice 40-50, in realtà anche qui c'è un dubbio, ma comunque sono tanti. Certo, Ecco, non è una cosa... una quarantina di miliardi, vuol dire che sono 2 finanziarie. Se ci aggiunge il debito pensionistico che è venuto fuori dopo la sentenza della consulta, altri 15 miliardi, andiamo oltre 55 miliardi. Cioè, voglio dire, l'Italia entra immediatamente subito in una realtà di crisi, di difficoltà, se questi fenomeni non vengono governati. In ritardo si sono mossi ieri le istituzioni europee dicendo apriamo ancora la trattativa. Non so se riusciranno a convincere i 10 milioni di greci che rappresentano. Ecco, esatto, cosa dovrebbero fare, cosa dovrebbero il modo più semplice possibile per spiegare a chi ci ascolta. E quindi anche l'espressione referendaria, per tornare un po' a quello che era il nostro tema, che cosa porta ad esprimere i greci, quindi come si colloca? Beh, mi piace, un po' magari può apparire non coerente collegare i 2 referendum, ma io credo che è importante invece parlare di 2 referendum, quello bocciato dalla consulta sull'indipendenza del Veneto e consentito solo per l'autonomia, e quello della Grecia che riguarda una realtà molto più ampia. Entrambi sono momenti di democrazia, momenti in cui la partecipazione dei cittadini viene sentita come prevalente rispetto agli interessi che le istituzioni rappresentano. Se vogliamo tenere questo doppio binario nella nostra discussione, io sono ben lieto, anche se mi rendo conto che sono su piani diversi, interessi diversi. È la democrazia però in gioco. Nel momento, ecco, riassumiamola così, nel momento in cui si avverte il bisogno impellente di grandi cambiamenti,
Dobbiamo decidere se dobbiamo dare priorità, prevalenza, priorità alla diplomazia e alla burocrazia o se dobbiamo dare priorità e rispetto alla democrazia, cioè i cittadini che si prendono carico delle scelte che riguardano il loro futuro. Io sono, lo si è già capito, da questa seconda parte, ma senza alcun dubbio. E per esempio, per stare sul binario dell'indipendenza del Veneto, si può essere d'accordo o meno, e io ci mancherebbe volterianamente, ho detto 1000 volte, rispetto a chi non è d'accordo, mi batterò perché chi vuole votare no possa votare no, ma in base a quali argomenti, in base a quali ragionamenti uno può dire no, non voglio che si voti. E il ragionamento della consulta, se vuole ci andiamo in un passaggio della sentenza, che a me è della sentenza 118 del 2015, che chiunque può anche su internet, certo, basta andare nel sito della consulta, cliccare pronunce recenti, la si trova facilmente. C'è un passaggio che dice una cosa che mi ha un po' mi ha stupito, dice questo, praticamente che testuale, 23 parole sono: l'unità della Repubblica è uno di quegli elementi così essenziali dell'ordinamento costituzionale da essere sottratti persino al potere di revisione costituzionale. Allora, cosa vuol dire questa frase qua? Vuol dire che l'unità, che vuol dire i confini, diventano un valore. Da quando in quei confini sono diventati un valore? Saranno i soggetti che vivono all'interno di un limite territoriale che sono un valore. Altrimenti invertiamo i fattori, i confini non possono diventare un valore. E poi se sono sottratti perfino al potere di revisione costituzionale, dottoressa Cognito, ci pensi un attimo, vuol dire che nemmeno, questa frase qua ha un valore assoluto, preoccupante, molto preoccupante, vuol dire che nemmeno, pensi, il Parlamento in sede di riforma della Costituzione potrebbe intervenire sull'unità della Repubblica. Cioè neanche all'unanimità il Parlamento dicesse e il Veneto si vattene, secondo la Corte Costituzionale no. Vuol dire che l'unità come confini è una realtà eterna, il che viene smentito dalla storia. Sì, eterna. I 10 comandamenti dati sul Monte Sinai sono una barzelletta rispetto a quello che dice la Corte, e chiedo venia per la blasfemia che ho usato, perché mi rendo conto, ma l'ho voluta dire apposta per capire che questi parlano in termini di assoluto, di verità rivelata. Questi sono i nuovi sacerdoti della verità, noi di fronte ai quali dobbiamo solo inchinarci come i musulmani a testa in giù. Cioè è una cosa veramente, poi contraddetti dalla storia. Pensiamoci un attimo, io cito sovente quella battuta che è simpatica però è eloquente. Quando Carlo Alberto nel 1848 presentò lo statuto, il suo statuto che si chiama Statuto Albertino, disse davanti a una folla osannante di funzionari, tutti plaudenti, questa è una legge, testualmente, perpetua e irrevocabile. Oggi abbiamo lo Statuto Albertino. No, e quindi il re ha detto una stupidaggine storica, e questa è un'altra stupidaggine storica in senso giuridico e anche politico. Non si può dire che i confini sono una cosa eterna, perché fino ad oggi la storia ti ha smentito questo. Sono gli uomini, gli interessi delle persone, la centralità dell'individuo con i suoi valori che diventa una cosa importante, e prima della legge stessa. Ecco perché impedire il referendum su indipendenza è una scelta veramente di cecità istituzionale, è una scelta di chiusura, di rigidità, una scelta giacobina che va contro la storia, contro il buon senso, contro la democrazia. Certo, ma secondo lei rientra un po' nell'ottica europea, europeista, di quello che sta succedendo anche adesso in Ucraina, i problemi con i confini con la Russia, questo tipo di espressione della consulta? Ah beh, indubbiamente c'è qualcosa che lega tutto questo atteggiamento. Io ho visto l'altro ieri che hanno rilanciato sui social un intervento di una deputata della sinistra, che non è quindi lontana dalle mie posizioni, al Parlamento europeo, che spiegava alla Merkel proprio questa cosa. Lo suggerisco a chi ha voglia di cercarselo sui social, c'è. Di questa deputata dura 13 minuti, un bellissimo intervento dove spiega in modo articolato che si è posposta l'esigenza di partecipazione democratica dei cittadini alle scelte diplomatiche, agli interessi. Lo scriveva anche Sergio Romano domenica sul Corriere della Sera, la questione del gasdotto. Adesso la Germania è andata a trattare direttamente con Putin per creare un gasdotto del nord, e quindi quello che passava attraverso l'Ucraina, che interessava anche l'Italia, gli interessi, l'Ucraina è ricca di giacimenti, di risorse, la guerra non è soltanto perché per ragioni diciamo
di democrazia interna, di autogoverno del Donbass o di altre realtà o della Crimea, interessa perché ci sono grosse riserve di petrolio, giacimenti e quant'altro. Quindi vengono sempre, purtroppo, ai noi le guerre in Africa e ugualmente quello che è accaduto in Libia e in Iraq ne è la prova, vengono sempre prima gli interessi degli stati rispetto alle esigenze della democrazia. Allora, detto questo, faremo anche un altro step ulteriore, naturalmente se volete approfittarne per intervenire, scriveteci anche dopo la trasmissione, noi gireremo i vostri interventi al nostro ospite. Pubblicità, pochissimi minuti. Posso dire esatto?